Padre, la sera si dissolve sulla terra, sulla nostra casa. Il cielo sfilaccia un quieto alito sui volti. Si accende la luna, traslucida, culla un sonno caldo negli sguardi. Annotta lentamente. Dicevo non dimenticherò mai e ricordo. Annottava lentamente e, a quest'ora, in quest'epoca dell'anno, srotolavi il tubo con tutti i precetti e, seguendo regole precise, annaffiavi gli alberi e i fiori del giardino. E tutto questo mi insegnavi e tutto questo mi spiegavi. Vieni a vedere, ragazzo! E mi mostravi. Padre, sei rimasto in tutto, sovrapposti alla pena indifferente del mondo che finge di continuare i tuoi movimenti, l'eclisse dei tuoi gesti. E tutto questo è ancora poco per contenerti. Ora sei il fiume e gli argini e la sorgente. Sei il giorno e la sera dentro il giorno e il sole dentro la sera. Sei tutto il mondo perché ne sei la pelle. Padre, non sei mai invecchiato e io volevo vederti vecchio. Vecchietto qui, nel nostro giardino, ad annaffiare gli alberi, ad annaffiare i fiori. Mi mancano tanto le tue parole. Fatti valere, ragazzo! Sì, mi farò valere, padre. E resto qui, e sono qui. L'imbrunire in onde di luce si spalma sulla terra che ti ha accolto e conserva. Piange, piove brillio, biancore su di me. E sento l'eco della tua voce, della tua voce che mai più potrò sentire. La tua voce che tace per sempre. E, come se ti addormentassi, ti vedo chiudere le palpebre sugli occhi che mai più aprirai. I tuoi occhi chiusi per sempre. E, di colpo, smetti di respirare. Per sempre. Per mai più. Padre, tutto quel che ti è sopravvissuto mi aggredisce. Padre, non dimenticherò mai.